Allora, che l'ha fatta la borsa? Guarda, mettici tutto dentro, eh? Non ti dimenticare nulla, eh? Forza, è tardi! Oh, io ho fatto tardi ora, lo sapevo io! Ogni cosa, sì, tutto tu ci devi mettere! La miciolina di lana, te la sei messa? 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.